Origine dei modi di dire. Cose che sanno tutti che se non sapete è meglio che le sapete subito. Per filo e per segno. Fare qualcosa in modo preciso. Seguire in modo pedestre un metodo o delle istruzioni. Le origini. Viene dal gergo artigiano, in particolare degli imbianchini, i quali, per dipingere in modo preciso, seguivano il segno lasciato sul muro da una corda intinta nella polvere di gesso. Traduzione allegorica. Secondo gli stilemi del linguaggio moderno, quando non esiste una traduzione gergale, il linguaggio moderno spesso si avvale della metatesi sillabica, ovvero l'inversione dell'ordine delle sillabe, parlando quindi al contrario, o meglio detto, al rio contra. Nel caso di per filo e per segno, diventa quindi per lofi e per agnose. Altre parole comuni sono drema, drepa, reballa. Sembra facile, finché non ti senti dire che non ci istan trode un zoca, ozi. Allenatevi, fate gifi con gli amici della cumpa e poi bullatevi qui a tre trime prasol puce. Lobe di Tobru, eh?